Buonasera e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Rimprovera scooterista in contromano, intimidazione ad un autista di un bus a Catania. L'aggressore lo minaccia con una pistola. Picchiato a Messina il comandante della Polizia Metropolitana durante un controllo ad ambulanti abusivi. Il sindaco Basile, gesto incomprensibile. Catania, operazione interforze contro l'illegalità e l'abusivismo a San Berillo Vecchio. Smantellati bazar e baracche abusive e decine le persone identificate. Caldo anomalo in Sicilia, continua l'estate in spiaggia ma preoccupa il rischio incendi. Domani scuole chiuse a Cefalù per le alte temperature. Allerta rossa in 4 province. La Corte europea dei diritti dell'uomo condanna l'Italia per le condizioni di vita e la detenzione di 3 migranti tunisini nell'hotspot di Lampedusa. Trattamento disumano e degradante. Emergenza abitativa a Catania. Oggi il presidio delle famiglie che hanno occupato uno stabile e vivono senza acqua e luce da 8 anni. Chiedono una casa popolare. Calcio, domani sera trasferta lucana per il Messina sul campo del Picerno. Domenica il Catania torna al Massimino per la sfida con il Taranto. Buonasera, dunque grave intimidazione questa mattina contro un autista di un bus pubblico di Catania in servizio sulla linea 628. È stato minacciato di morte da un giovane motociclista. Sentiamo Adelaide Barbagallo. È successo proprio qui al capolinea di Nesime, in questo parcheggio. A Catania un autista del bus della linea 628 rosso dell'AMTS è stato aggredito e minacciato con una pistola. Tutto è cominciato in viale Lorenzo Bolano, quando l'uomo si è visto all'improvviso un motociclista arrivare in controsenso e ha suonato il clacson. Il giovane centauro non ha gradito il rimprovero e lo ha inseguito. Una volta raggiunto al capolinea ha minacciato di morte il guidatore del mezzo pubblico con una pistola in mano e ha esploso un colpo in aria prima di fuggire. Sul posto è intervenuta la polizia avvertita da altri colleghi dell'autista che in stato di shock è stato soccorso dal personale del 118, intervenuto con un'ambulanza e poi condotto all'ospedale San Marco. Una storia che ha dell'incredibile, accaduta a un autista modello, dice Giacomo Bellavia, amministratore unico di AMTS. L'azienda si è messa a disposizione degli inquirenti fornendo immagini e testimonianze e si costituirà parte civile. L'autista viene descritto come un uomo mite, un bravo lavoratore. Non è la prima volta che un autista viene aggredito. Ci sembra veramente che Catania sia diventata la nuova Gotham City. Si è oltrepassato ogni limite per quanto riguarda il sistema di sicurezza di questa città e diventa ora un serio problema per quanto riguarda la sicurezza sia degli onesti lavoratori che la mattina si alzano per andare a lavorare, sia per le loro famiglie. È assurdo essere aggrediti soltanto perché si chiede il rispetto delle regole. Solidarietà e vicinanza viene espressa al lavoratore da tutto il mondo sindacale, che richiama l'attenzione su una città in cui episodi di violenza si ripetono in diversi ambiti. Ma evidentemente la violenza per strada non è esclusiva di Catania. A Messina questa mattina è stato aggredito il comandante della Polizia Metropolitana da parte di alcuni ambulanti abusivi durante un controllo. Francesco Triolo. E caccia all'uomo a Messina, dove si cercano gli autori del pestaggio avvenuto questa mattina ai danni del commissario Giovanni Giardina, comandante della Polizia Metropolitana e vicario della Polizia Municipale, che stava effettuando un controllo nell'ambito dei servizi contro l'ambulantato selvaggio, uno dei tanti che fa ogni giorno con gli uomini della sezione Annona. Oggi però in via La Farina la situazione è degenerata con 2 commercianti ambulanti che hanno aggredito il commissario picchiandolo, probabilmente anche con l'utilizzo di un arnese, e facendolo cadere per terra. I 2 sono immediatamente fuggiti e gli agenti della sezione volanti della polizia, chiamati dalla polizia municipale, sono già sulle tracce dei responsabili. Il commissario Giardina invece è stato trasportato al pronto soccorso dell'ospedale Piemonte in codice giallo. Subito è scattata la solidarietà del sindaco Federico Basile, che ha sottolineato come nessuna giustificazione plausibile di fronte a toni minacciosi ed a reazioni prepotenti che sfociano in veri e propri atti di violenza. Non riesco a comprendere, lo dico non da sindaco, ma lo dico da cittadino, come sia possibile aggredire il comandante della polizia provinciale che sta facendo il suo lavoro per controllare che cosa è il rispetto delle leggi. Basile ha manifestato a nome suo e dell'amministrazione l'apprezzamento al comandante Giardina per il lavoro svolto, elogiandolo per la straordinaria dedizione e l'elevata capacità, per la massima disponibilità e l'encomiabile impegno speso sul territorio, dando esempio di professionalità, spirito di abnegazione, serietà e senso del dovere.
Solidarietà anche dalla CISL Messina, che ha sottolineato come Giardina si sia sempre distinto per la sua battaglia per la legalità, insieme a tutti gli uomini della Polizia Municipale che ogni giorno lavorano in strada. Siamo certi che questo episodio non sarà un deterrente nella sua attività quotidiana volta al rispetto della legge e delle normative, ha detto il segretario generale Antonina Librandi. E sempre in tema di legalità, oggi blitz al quartiere San Berillo di Catania, l'ex quartiere a luci rosse. Decine le persone identificate tirano un sospiro di sollievo i residenti della zona. Tonino De Mana. L'hanno ribattezzata operazione ad alto impatto per sottolineare la finalità dell'azione: liberare San Berillo Vecchio dall'illegalità diffusa e dall'abusivismo. Centinaia di uomini delle forze dell'ordine ed operai della nettezza urbana hanno prima circondato e poi sgomberato le vie Buda, Carro, Pistone e delle Finanze, accampamenti abusivi con rifiuti di ogni genere, servizi igienici all'aria aperta, cucite strada, animali, tendopoli e bazar improvvisati dove spaccio di droga e prostituzione sono all'ordine del giorno. Decine le persone identificate, numerose le perquisizioni effettuate tra le viuzze dello storico quartiere. Sul posto di buon mattino anche il sindaco Trantino, che ha seguito in prima persona tutte le fasi dello sbaraccamento. Questo è solo l'inizio, desidererei che si proseguisse e peraltro faccio anche presente che ci troviamo in un punto nevralgico in questo momento, via Carro fra via delle Finanze, via Buda e via Reggio e via Pistone. Tutta questa zona, tutto questo pentagono sarà interessato da interventi di riqualificazione che spero partano a breve nell'ambito dei piani integrati. Ripristino della legalità ed operazione Decoro, che da tempo sollecitava il comitato residenti di Corso Sicilia. C'è stato un evidente cambio di passo rispetto all'amministrazione precedente. Noi siamo quindi col sindaco ma anche con tutti gli altri amministratori che dimostreranno la buona volontà di fare qualcosa per la City catanese. L'intervento rientra nell'ambito delle direttive del Ministero dell'Interno e sulla base di strategie di intervento condivise dal Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. E proprio ieri si era tenuta una seduta del Consiglio Comunale sul tema della sicurezza, dove lo stesso Trantino aveva annunciato di essere sulla strada giusta. Il blitz di oggi è la conferma. Avete interrogativi, proposte o anche lamentele, denunce da far arrivare all'amministrazione di Catania? Da domani, ogni venerdì, Sicilia 24 Focus su Telecolor ospiterà in diretta il sindaco Trantino. Inviate le vostre domande alla nostra mail sicilia24focus@telecolor. Trantino vi risponderà. Primo incontro domani su Telecolor alle 14:30 in appuntamento con il sindaco. E parliamo adesso del caldo anomalo di questo ottobre che sta prolungando l'estate e le giornate in spiaggia, ma dall'altra aumenta il rischio incendi. Domani, alla fine di ottobre, pensate, il sindaco di Cefalù ha ordinato, sembra incredibile, la chiusura delle scuole proprio a causa del caldo. Marco Gullà. L'estate sta finendo. L'estate sta finendo? Ma che? Guardando queste immagini che arrivano da Mondello non sembra proprio. 19 ottobre, oltre 35 gradi. Segno di cambiamento climatico, l'estate che si allunga ed eclissa l'autunno. Così molti, tra turisti e cittadini, oggi ne hanno approfittato. Come se fosse una giornata di luglio a agosto, gente in spiaggia, gente che fa il bagno, lo vedete ovviamente anche dalle immagini, la spiaggia di Mondello oggi è affollatissima, oltre 35 gradi e molti ne approfittano appunto per una tintarella a oltranza. Siamo contenti che c'è questo bel tempo, possiamo godere ancora del mare, però insomma non è che fa bene all'agricoltura. Sembra il 15 luglio e ne approfittiamo per goderci queste ultime giornate di sole. Stupendo, bellissimo. Ma il caldo anomalo che sta investendo la Sicilia fa aumentare notevolmente il rischio incendi. Allerta rossa in tante province dell'isola, soprattutto a Palermo. Da oggi e per i prossimi giorni l'allerta è massima. Qui siamo invece in uno dei tornanti di Monte Pellegrino, teatro nelle settimane addietro di grossi incendi. Il forte vento di scirocco che sta soffiando sul capoluogo rischia di essere un alleato dei piromani. Proprio per questo la regione siciliana, dopo aver dichiarato lo stato di crisi e per l'allarme incendi, ha richiamato in servizio 1600 operai antincendio del Corpo Forestale per fronteggiare al meglio le condizioni climatiche straordinarie previste nell'isola.
E a conferma di questi timori sono stati 17 gli incendi divampati in Sicilia quest'oggi. A Marsala un 60enne è stato fermato mentre stava appiccando il fuoco in un terreno vicino al canile municipale, fuoco che avrebbe provocato un incendio di vaste proporzioni. La Protezione Civile regionale ha emesso un'allerta rossa per incendio per domani per le province di Trapani, Palermo, Messina, Catania, arancione per il resto delle città. È previsto un sensibile aumento delle temperature nei valori massimi. Cambiamo argomento, l'Italia dovrà risarcire 3 migranti trattenuti nel centro di accoglienza di Lampedusa, lo ha stabilito la Corte Europea dei diritti umani decidendo che il trattenimento non è legittimo senza una base giuridica, una vicenda che precede di anni le attuali polemiche sul decreto Cutro. Maglio Viola. Trattenere i migranti nei centri di accoglienza senza un ragionevole motivo non è consentito dalle norme europee e soprattutto dai trattati sui diritti umani. La Corte Europea dei diritti dell'uomo ha condannato l'Italia per le condizioni di vita e la detenzione di 3 migranti tunisini nell'hotspot di Lampedusa tra il 2017 e il 2019. In 3 sentenze distinte fra loro, la CEDU afferma che i migranti sono stati sottoposti a un trattamento disumano e degradante a causa delle condizioni di vita nell'hotspot di Lampedusa. Una vicenda che risale comunque a tempi molto precedenti al decreto Cutro e che nulla ha a che vedere con la polemica sulle nuove norme e sui trattenimenti respinti dai giudici, a cominciare dal Tribunale di Catania da Iolanda Apostolico, con il conseguente scontro fra governo e magistratura. I 3 migranti in questione, ben 5 anni fa, sarebbero stati arbitrariamente privati della loro libertà perché trattenuti nell'hotspot senza una base giuridica chiara e accessibile e in assenza di un provvedimento motivato che ne disponesse la detenzione. Nella sentenza i giudici di Strasburgo evidenziano che i 3 migranti sono stati tenuti nell'hotspot per periodi che vanno dai 17 giorni fino a oltre 2 mesi, anche se il posto era sovraffollato, le condizioni igieniche erano carenti e mancavano i letti. Uno dei migranti è rimasto nel centro anche dopo lo scoppio di un incendio. La Corte ha stabilito che l'Italia dovrà versare a ciascun migrante, di cui non rivela comunque l'identità, 5.000 euro per i danni non pecuniari e altri 4.000 per le spese legali. Reggono solo in parte in Cassazione le accuse contro l'ex presidente della sezione misure di prevenzione di Palermo Silvana Saguto, sotto processo per corruzione, falso e abuso d'ufficio. Alcuni capi di imputazione hanno retto, per altri la Corte ha disposto un annullamento senza rinvio e per altri ancora un annullamento con rinvio alla Corte d'Appello di Caltanissetta, che dovrà rideterminare la pena. In secondo grado la magistrata aveva avuto 8 anni e 10 mesi, la pena sarà certamente ridotta nel nuovo processo d'appello dopo il verdetto di oggi. Scoperto un panificio degli orrori a San Cristoforo a Catania che veniva utilizzato anche come base operativa per lo spaccio di droga. Tonino De Mano. Dallo spaccio di droga ad un via vai di blatte sui banconi, sugli scaffali, nei frigoriferi, dove era conservato cibo in pessimo stato, ma che comunque veniva venduto ad ignari clienti. Un panificio degli orrori è stato scoperto dai carabinieri di Catania in via Plebiscito, nel quartiere di San Cristoforo. Dopo una serie di segnalazioni ed appostamenti, i militari della squadra Lupi hanno scoperto come in realtà quel panificio fosse di fatto la base operativa per lo smercio di droga. 2 persone finite in manette, un 46enne ed un 34enne, accusati di detenzione di sostanze stupefacenti e spaccio. Il 46enne, titolare dell'attività, alla vista dei militari entrati per una perquisizione, ha manifestato subito segni di nervosismo, iniziando a spostarsi nevroticamente da un locale all'altro. Analogo atteggiamento lo ha avuto un dipendente che ha cercato di allontanarsi dopo essere passato da uno sgabuzzino. Bloccato, il giovane non ha avuto altra scelta se non quella di consegnare la busta, nella quale, nascosti in mezzo ai documenti, c'erano 3 involucri contenenti cocaina in pietra per un valore di 12.000 euro, un bilancino di precisione e materiale per il confezionamento delle dosi. Durante la perquisizione, i carabinieri del NAS hanno ispezionato alcuni frigoriferi non alimentati dalla corrente elettrica, trovando cibo avariato e in pessimo stato di conservazione, mentre le strutture metalliche erano invase da colonie di blatte. Il titolare del panificio, oltre all'arresto per droga, è stato sanzionato con ammende per oltre 12.000 euro. Su disposizione dell'ASP di Catania, l'attività è stata sospesa. L'inchiesta antidroga che ha portato ieri a 10 arresti a Riesi da parte dei carabinieri ha delle ramificazioni anche a Gela, che secondo gli investigatori si è trasformata in un crocevia del traffico di stupefacenti. Gerri Italia.
La recente operazione dei carabinieri di Caltanissetta, che ha decapitato un'organizzazione criminale che gestiva il traffico di stupefacenti a Riesi, ha messo in evidenza il fatto che gran parte dei quantitativi di droga arrivassero dalla piazza di Gela. Proprio per questo motivo nella serata di ieri sono scattate diverse perquisizioni a carico di pregiudicati locali. Il bilancio delle recenti operazioni condotte dalle forze dell'ordine di fatto evidenzia come la piazza gelese si sia negli anni trasformata in un crocevia importante per il traffico e lo smercio degli stupefacenti. Negli anni passati Gela era principalmente identificata come il punto di approdo del mercato della droga, che arrivava da Palermo e Catania, per lo più tramite corrieri che si muovevano tramite bus e automobili. I carichi venivano smerciati quasi esclusivamente in città, mentre adesso, con l'aumento della domanda e il crollo dei prezzi, soprattutto della coca, il mercato gelese si è allargato anche ai paesi limitrofi, soprattutto del sud della provincia, come dimostra proprio la recente operazione dei carabinieri su Riesi. Aumenta così la domanda e cresce l'offerta, così come crescono i guadagni di chi regge le fila del traffico. Dietro una vendita al minuto, allo spaccio al minuto di sostanza stupefacente, c'è dietro tutta una filiera molto pericolosa, perché va in crescita e arriva alle associazioni mafiose che tradizionalmente, soprattutto in questa regione, gestiscono il traffico delle sostanze stupefacenti. Agire su Gela, sullo spaccio di sostanze stupefacenti, significa anche creare un'azione di contrasto efficace contro le mafie. 11 kg di marijuana e oltre 3 kg di cocaina sono stati sequestrati dalla polizia nel porto di Pozzallo durante un controllo coordinato dall'agenzia Frontex su scala europea. La droga, che avrebbe fruttato sul mercato 1,5 milioni di euro, era in 2 borsoni nel cofano di un'auto di grossa cilindrata che stava per essere imbarcata su un catamarano diretto a Malta. Quando è stato arrestato, Matteo Messina Denaro aveva il Covid, lo ha rivelato il comandante del ROS, Pasquale Angelo Santo. Il boss era risultato negativo al Covid al tampone fatto in ospedale, ma positivo a quello fatto prima di entrare in carcere, ha detto il comandante, che poi ha raccontato alcuni passaggi che hanno portato alla cattura del boss, in gran parte passaggi già noti. Ci fermiamo adesso, c'è la pubblicità, torniamo dopo con altre notizie. Ed eccoci di nuovo in studio. Il decesso è ascrivibile alla risposta individuale al vaccino indotto da uno stato di sensibilizzazione al Covid contratto in via asintomatica. Lo scrive il GUP di Siracusa, Carmen Scapellato, nel decreto con cui, accogliendo le richieste della Procura, ha disposto l'archiviazione del procedimento per omicidio colposo a carico del legale rappresentante di AstraZeneca per il decesso di Stefano Paternò, il sottufficiale della Marina Militare di Augusta, morto a Misterbianco il 9 marzo del 2021, 12 ore dopo la somministrazione del vaccino anti-Covid. Secondo il giudice dell'udienza preliminare, dalle indagini è emerso che sono state compiute regolarmente le attività di trasporto, consegna e stoccaggio del vaccino e che il lotto al centro dell'inchiesta non presentava alcuna anomalia. Parliamo adesso di emergenza abitativa a Catania. Abbiamo sentito le famiglie che hanno occupato uno stabile e vivono da 8 anni senza acqua e luce. Giusy Lazzara. Vogliamo una casa a ecocanone, una casa popolare, dove sappiamo che ogni mese paghiamo un affitto, dove ci possiamo allacciare l'utenza, la luce, l'acqua, scaldabagno, tutto quello che la vita moderna ci concede, e senza dover ogni mattina svegliarci con la preoccupazione, affacciamoci, vediamo se c'è la polizia che ci vuole sgombrare. Vivere da abusivi. 8 anni fa l'occupazione di questa palazzina di 2 piani in via Calatabbiano a Catania. 5 famiglie hanno cresciuto i loro figli, 3 sono disabili. Sono venuta qua quando avevo 11 anni, ne ho 19, sono passati 8 anni quelli che sono, e capisco, perché lo vivo in prima persona, che è sbagliato questo, perché non siamo animali, siamo esseri umani. All'inizio eravamo completamente spogli, cioè dormivamo direttamente con i materassi, senza coperte, senza niente, nel pavimento. 20 persone, una piccola comunità che accoglie anche stranieri di passaggio in cerca di un posto dove dormire. E in questi alloggi manca l'acqua e la luce. Stiamo con il generatore e con l'acqua riempiamo i bidoni. E non si può vivere in questa maniera, perché
sempre se con quella preoccupazione che oggi e domani ci possono buttare fuori e i miei figli dormirebbero per strada. 10.000 le persone senza casa a Catania. Dal 2009 queste persone, una buona parte di queste persone hanno presentato la richiesta per la casa popolare. Esiste un piano abitativo a Catania? No. Ci sono graduatorie che scorrono a Catania? No. I dati del Ministero dell'Interno dicono che a Catania nel 2022 gli sfratti sono aumentati del 260% rispetto all'anno precedente. Scongiurata la chiusura del reparto di ortopedia e del trauma assente degli ospedali riuniti Villa Sofia Cervello di Palermo, la soluzione è stata trovata oggi al termine della riunione che si è svolta nella sede dell'assessorato regionale alla salute. Il piano prevede che a Villa Sofia siano provvisoriamente assegnati 5 nuovi medici, di cui 4 provenienti dall'ASP e 1 dal Policlinico di Palermo. Cibo e vino, locomotive del turismo di qualità in Sicilia, regione che vanta ben 20 ristoranti stellati e chef che hanno una nuova visione del territorio. Eva Spampinato. Giovani ambiziosi con anni di gavetta alle spalle e adesso pronti a diventare uno dei motori del turismo di qualità in Sicilia. Castagni e tartufo bianco, si dice che in Sicilia è sempre estate, ma anche in Sicilia arriva l'autunno. Parliamo di un cappuccino rivisitato, in Sicilia si usa tanto il couscous, ecco l'abbiamo messo con un'acqua di caffè, e il tartufo bianco che viene grattugiato al momento. Sono gli chef stellati siciliani, protagonisti di un movimento che si può definire nuova cucina siciliana, che piace ai gourmet di tutto il mondo e anche alla critica gastronomica. Nino Ferreri, 34 anni, palermitano, dopo anni fuori dall'isola, ritorna e rielabora ingredienti semplici con tecnica e gusto. Apprendiamo altre culture, altre tecniche, altri modi di pensare, però ovviamente prima o poi, come me, penso che ognuno di noi dovrebbe ritornare per dare di più a questa terra che merita tanto. Giuseppe Amato, classe 1981, nato a Taormina ma adottato dalla capitale nel 2021, ha vinto a Parigi il titolo di miglior pasticcere da ristorazione del mondo. Cosa dobbiamo fare noi? Innanzitutto conoscere la materia prima, saperla lavorare, e questo fortunatamente a noi non manca. Contestualmente il cliente si innamora anche del buon saper fare. La nostra regione conta 20 ristoranti a cui la guida Michelin ha assegnato 1 o 2 stelle. Si muove più il territorio, nel senso che per quanto mi riguarda nel mio piccolo, a Bagheria, siamo in provincia di Palermo, ha portato nuova linfa, nuovi visitatori, nuove tipologie di turisti che scelgono più il nostro comune per una meta gastronomica. Cibo e vino diventano locomotive del turismo di qualità in un viaggio esperienziale tra cultura, territorio e benessere. Ci fermiamo, c'è un'altra pausa e poi torniamo con la pagina sportiva. Ed eccoci alla pagina sportiva, è già vigilia della 9ª giornata di campionato in Serie C. Domani sera sarà il Messina a scendere in campo in trasferta col Picerno. Il Catania giocherà domenica, ma è solo l'inizio di un tour de force impegnativo per entrambe le siciliane. Francesco Triolo. Un mese tosto per la Serie C tra campionato, coppa, anticipi e turni infrasettimanale, ancora di più per Catania e Messina che dovranno anche recuperare le gare rispettivamente con Brindisi e Taranto. Per i peloritani è già tempo di vigilia, visto che domani sera a calcio ad inizio alle 20:45 saranno di scena al Donato Curcia per sfidare il Picerno, una trasferta insidiosa per gli uomini di Giacomo Modica che vogliono dare continuità alla vittoria ottenuta contro il Giuliano. Il tecnico giallorosso non potrà contare sugli infortunati Firenze e Lia e sullo squalificato Pacciardi, assenze pesanti che dovranno essere colmate. Ferrara al centro della difesa, Polito terzino e il trio Scafetta, Franco, Frisenna dovrebbero essere le alternative più plausibili. La rotazione è obbligo, insomma, non ci giriamo tanto per le lunghe, è chiaro che un assetto ce l'abbiamo, una condizione accettabile ce l'abbiamo, ma certamente non è dettata da quello che è l'ultimo mese che abbiamo lavorato poco.
In arrivo una fitta serie di impegni ravvicinati anche per il Catania, che domenica aprirà il Tour de Force contro il Taranto al Massimino. Mercoledì il primo match infrasettimanale a Teramo con il Monterosi, quindi 3 giorni più tardi, domenica 29 alle 16:15, si torna al Massimino per ospitare l'Avellino. Quindi si attende l'ufficialità del recupero contro il Brindisi, che dovrebbe essere il 1° novembre. In totale dovrebbero essere 7 le partite in 22 giorni da disputare per la squadra di Tabbiani, nel momento forse più delicato e con un allenatore che è atteso alla risposta del campo dopo l'analisi interna sul rendimento della squadra in questo avvio di torneo. Non a caso sono già circolati diversi nomi di possibili sostituti e la partita col Taranto, da tempo una sfida che va oltre il campo da gioco, è una di quelle che oggi non si possono sbagliare. Ed è tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.